Finisce con i tifosi amaranto in festa, questo derby calabro che il Cosenza pur dominando per lunghi tratti non è riuscito a far suo. A far festa quindi la regina che con i tre punti incaverati oggi guarda con più convinzione alla Serie A. Gara attirata, nervosa, due espulsioni, otto ammunizioni, anche belle in alcuni frangenti che la regina ha interpretato nel modo migliore. Attenta Guardinga rinunciataria per oltre 50 minuti poi con ingresso in campo di Pianciarelli la svolta. Sua la fuga vincente concretizzata dal dischetto da Possanzini. Gol pesante e Cosenza in ginocchio, facile il raddoppio che arriva su autogol di Paschetta. Poi per il Cosenza solo il tempo di ludersi con Montalbano che gira a rete da due passi. Una punizione troppo severa per il rosso-blu che per lunghi tratti della gara hanno dominato il quotato complesso Amaranto.